Ora eccoci qua, primo episodio di The Forrest, un survival giocato con Jackson che è il peggiore compagno di sopravvivenza che possiamo portarci dietro In realtà in questo gioco è il migliore perché so già quasi tutto io, perciò ti salverei la vita in quasi tutti i casi Chiedo scusa, allora nuova partita, difficoltà, pacifico, normale Sì sì, perché l'ultima volta abbiamo fatto una grande partita e poi io sono uscito senza salvare E io volevo sopra Sì Male Sì Allora quindi, cominciamo con Timmy, ma abbiamo qua Oh bro ti vedo, guarda, perché hai fatto il libero a tuo figlio? Io non ti vedo, ma dove cazzo sei? Dall'altro lato, che ti sto fissando Eh non ti vedo, dove? Ha un posto indietro però Eh non posso girarmi dietro Eh su, guarda, guarda Ma tu pure hai Timmy allora vicino? No io non ho Timmy, io sono uno sconosciuto, stronzo Ah sei un passeggero praticamente, attenzione Timmy Timmy non morirete, Timmy, Timmy Caputtana Pro, sembra tanto di essere sulle montagne russe, concordi? Attenzione, cade l'aereo, attenzione Oh no io sono protetto, aia botte in faccia che ho preso Siamo morti ragazzoli, noi ci vediamo nel prossimo episodio, ci vediamo nella parte 2 quando proveremo Ah non siamo vivi Oh vedo tuo figlio Bro c'è l'indigeno che ti fa a te tuo figlio Oh dobbiamo dargli un nome all'indigeno Ottavio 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 Bro ma perché sei lì che strisci come un serpente? Ma cazzo vuoi? Il passeggero del cazzo che ho dietro che si fa i cazzi miei Ottavio Allora quindi Ottavio ha rapito Timmy Eh siamo qui Possiamo mangiare qualcosa? Attenzione Ah il cibo dei passeggeri Ok così ci ripristiniamo un po' Puttiamo tutto Pane, bottiglie Abbiamo diverse cose Degli alcolici Una Pensa a svaliggiare Cosa di altri alcolici La lista dei passeggeri Adesso sono un indigeno Allora la lista dei passeggeri Bro noi l'avevamo vista Abbiamo visto che ci sono 43 passeggeri praticamente 41 morti Lo sai In teoria si Ah si spera anche Timmy No c'è anche Timmy Timmy allora sono 40 No 40 però 40 Meno Oh proprio abbiamo il laghetto In teoria sono 40 Oh Ma è casuale allora Ma cos'è? Bevi? Ma va Sì ho un po' d'acqua fredda Oh io mi accampo qua dove c'è un lago C'è vita No ti faccio vedere Stato Ma si è un pelato del cazzo Io sono pelato Aia Scusa I pelati così vengono trattati Pi di solito Arrivo Vieni qua vieni qua Che ce lo luttiamo Ma aspetti minchia Guarda come corri Minchia come corro Manco c'è un uomo fermo invece Sono io che corro Attenzione c'è un posto indigeno Niguana c'è del cibo Porca puttana Aspetta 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 bro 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 C'è del pesce Ma non me ne frega un cazzo Che comprei una lancia Attenzione No Non posso sono troppo Bro mi sono cambiato i vestiti Sto meglio L'ho preso bro Eh ora è contento Sono un cazzo di cacciatore io Nel sto gioco Un'altra Dai da te Porca puttana Impossibile Oh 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 ma non muore Prezzo Prezzo Ok bro il cibo ce l'abbiamo Io pure un pesce Eh allora come Come si crea Come si chiama Eh la trovi Aspetta te lo dico subito Vai nella zona Azzurra Il penultimo E trovi quello che ho fatto Bastoncini di segnalazione Ok due pietre È fatto Cambiamo il colore Facciamo verde Con la dinamita Va bene Anzi il rosso Dà una cosa di esplosivo Vai Ti ho un altro Niente bro Non riesco In questo caso Intanto io ho un po' di fame Io mi faccio le frecce Mi sa Mamma io ho trovato Una vecchia pentola bro Oh dove Pure io Oh questo poi ci può servire Ma possiamo riempirla d'acqua In teoria si Non si riempie di un cazzo Ah la caverna Le caverne le facciamo verdi eh Eh minghi Aspetta aspetta Devi fare un po' di frecce però Io ti dico Perché le frecce ci serviranno Quante frecce Cinque frecce Dieci Vediamo Non ne posso fare più Ho dieci frecce Aspetta le molotov Me le posso craftare Volendo Un paio di alcolici Allora Uno Due Tre E quattro Ok ho quattro molotov Eh vabbè per il momento va bene Aspetta Ma non lo so Però per adesso secondo me è un po' prestino Aspetta Allora subito su Esplora una caverna Ma c'è tipo la possibilità di trovare una torcia Qualcosa che fa più luce dell'acendino Sì Vai vai Quacciamolo No vabbè vai Vai uscendo Mi infiltro Ma io la vedo brutta qua eh C'è il caso Prima dice di entrare Oh salento però Non vedo un cazzo io Oh fermo Ho sentito brutta roba Taa tranquillo È soltanto il mio stomaco Ma comunque non scende velocemente Bro Guarda sotto di te cosa ci sono Ma cosa cazzo sono Bambini No però però mi fanno impressione Mi fanno impressione Sali Non durano tanto Hanno poca resistenza Non vedo un cazzo Che abbiamo fatti? Beh quanto pare Perché ce ne stai salendo Sali Muoviti Sali Perché? Guarda cosa c'è davanti a te Oh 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 Ma cos'è il demonio Sali sale Per cortesia Sali Non vuoi mai più una gavera Ti va? No Gli dai fuoco con le molotov Stami bro Aspettami No no bro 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 Ce l'ho davanti E com'è bello? Non possiamo scendere qua Le molotov le tiri subito nella tua faccia Ok? Sì le devo buttare Bro devi essere veloce però eh Eh cosa che non sono Vado Già mi ammazza Mi ammazza malissimo Bro bro Vai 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 Sei distratto Eh aspetta aspetta Le molotov le molotov Prendi le molotov C'è la con me C'è la con me Aia Prendi le molotov Prendi le molotov Aspetta Sto bruciando la molotov Sto provando Ho preso Ho preso Dai voga ancora Eh bro io pure ho preso un colpo all'inizio Ce la fai Ah c'è le medicine C'è le medicine Rigenerati Gli do un colpo Tu scendi Ah ne male No no sto salendo come un coglione No bro lo devi distrarre Vai vai scendi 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 Portalo via Però com'è Ti prego brucialo Portalo via Non portalo Dobbiamo farlo Bro brucialo Vedo un cazzo Ok Ok è morto è morto però è morto Cos'è che prendo Cosa sto scuogliando L'armatura L'armatura Che cazzo è questa armatura Questa È OP È OP Oh Che schifo Aspetta No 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 bro Bro non ci dobbiamo perdere qua Vieni da me Eh vieni da me Tu stai sempre fermo Immobile Camper del cazzo Vedo un secondo Oh medicinale così a caso Ma ti puoi levare dai coglioni cortesemente Sono un po' bloccato Momento Eh andiamo andiamo Allora usciamo da qua in teoria Per tutta questa No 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 C'è un altro lato Ma c'è un altro lato Eh quello da qui volevo andare io Dov'è st'altro lato Che Vieni con me No bro Non voglio Non voglio Infiltrarmi Questa fessura E invece lo fai Troppo silenzio Chiare Aiuta Aiuta Ai Ah Ah Non so Cosa Ho degli indigeni bro Indigeni delle caverne Oddio Pinzecchia Pinzecchia Perdono i denti Un è morto Nei coglioni Nei coglioni Mi regoglioni Aiaia Carca puttana Un po' una ciolla Questa arma La lancia Germelo Per così Ah Mettiamo pure i soldi Per Sentire bene Ma che col bassoio Si mettono Si danno Ok Vediamo se mi basta Aspetta Aspetta Forse si Era l'ultima Allora Allora Quindi in teoria Se io faccio Ta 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 E ta ta Ah Mi devo fare la lancia Toca io Dove sei passato Che non vedo un cazzo Niente Aspetta Niente Non andiamo Torniamo un attimo indietro Che avevo visto una cosa più bella indietro Continuo a non vedere un cazzo io Ok Quanto minchia siamo profondi Scusa Aspetta Aspetta Io devo Prendere una barretta Non sembrano esserci indigeni Oddio Ma dove siamo Come fai a dirlo con questa tranquillità Ma Ah ma sono dei cosi dell'aereo Persumo Gli scatoli dell'aereo Un pennello Da vernice Oddio Sono full Pure io Si ma aspetta bro Io ho trovato Avevo trovato qualcosa qua Ma cazzo è Avevo trovato Manuale di sopravvivenza No no Dov'è la ascia moderna Aspetta Qua Ci credo Bam Bro Ma vuoi vedere la cosa più bella che abbiamo Guarda che cos'ho Sai cosa si fa con questo Ah il lanciafiamme Si lo spray Ma dove cazzo è Dov'è che l'hai trovato Non lo so È luttando Ma hai trovato un cappello Allora io direi Di arrivare in superficie E fare il nostro primo Refugio Comunque No no bro Non andiamo in superficie No questa caverna La completiamo No no Ma siamo full Siamo full Pallina del cazzo Ma siamo un complet Che vorrei trovare una torcia Eh si può trovare Ma non so dove Non è strano Che abbiamo trovato Una testa di un robot È quella per il bambino Giocattolo rotto Ah una prova Allora bro Dove vuoi andare Sinistra o destra? Eh Sinistra Abbiamo una prova bro Che Timmy Potrebbe essere ancora morto Vivo No no morto Sono stanco Sto pure moreno Ma perché il mio personaggio A me la fame Ma dove ha un'ora Che io mi reggiano la salute Quando è la fame Che mi sta cavando Assezione Assezione Anamale Anamale Mappa caverna Ma non c'è un cazzo Scritto Non ti posso tirare la laggia Tipo in culo E farti diventare con la coda Ora dobbiamo andare di qua Va bene ragazzuoli Noi mentre risaliamo Da questo buco di merda Noi ci vediamo Nella parte 2 Dove costruiremo Il nostro primo Rifugio Anti indigeni Alla prossima Ragazzuoli Alla prossima